Solti! Vai alla corda! Ellie! Come va? Che cosa faccio? Merda! Ellie! Mi serve più tempo! Quando vuoi, Ellie! Aspetta! Grazie! Stai bene? Sì! Puoi farcela! Altre munizioni! Grazie! Caputtono! Forza! Non si taglia! Fregati! Aiuto! Lasciami cazzo! Lasciami! Basta! Leni guarda! In questo stronzo di tosse! Veloci! Si avvicinano! Stai figlio di Troia! Gostrati! Gostrati! Lavati di tosse! Lasciami andare! Ok, ciao, l'attaccia! Attacoui le mort!